Vai avanti, vai avanti, si Oh, qualcosa si ricorda ancora, eh? Vai, vai avanti, scendi giù subito a questa, scendi subito, bella il mio da là, dopo che ti ha notato via la pianta, devi vedere come è sceso il Ciri, ho chiuso il po' lì, qua, para la buona, vuoi anche sta implicando a questa, macchini subito a questa... va, hai ragione, cosa cho which acad? ne tapam la buona città, verfi está incattato! Vagini e reizzo che arriva